Inktober 2016 Challenge, sedicesima giornata, wet. Wet sta per umido o bagnato. Ho pensato un po' a varie cose, poi alla fine ho deciso di fare una ragazza sotto la pioggia, che si gode la pioggia. L'ombrello ce l'ha, è che non lo vuole usare. Ho usato il water brush, il pennino per un minimo di line art e niente. L'ombrello ce l'ha, è che non lo vuole usare. L'ombrello ce l'ha, è che non lo vuole usare. L'ombrello ce l'ha, è che non lo vuole usare. L'ombrello ce l'ha, è che non lo vuole usare. L'ombrello ce l'ha, è che non lo vuole usare.